Torna dinanzi al mio pensiero talora nel tuo sembiante Aspasia. O fuggitivo per abitati lochi a me lampeggia in altri volti, o per deserti campi al di sereno, alle tacenti stelle, la soave armonia quasi ridesta, nell'alma a sgomentarsi ancora vicina, quella superba vision risorge. Quanto adorata, o numi, e quale un giorno mia delizia ed erinni. E mai non sento mover profumo di fiorita piaggia, né di fiori olezzar vie cittadine, ch'io non ti veggia ancor qual era il giorno, che nei vezzosi appartamenti accolta, tutti odorati de novelli fiori di primavera, del color vestita della bruna viola. A me si offerse l'angelica tua forma, inchino il fianco sovraniti de pelli e circonfusa d'arcana voluttà. Quando tu, dotta allettatrice, fervidi, sonanti baci scoccavi nelle curve labbra dei tuoi bambini, il nivio collo intanto porgendo e lordi tue cagioni ignare, con la man leggiadrissima, Stringevi al seno ascoso e disiato. Apparve nuovo ciel, nuova terra e quasi un raggio divino al pensier mio. Così nel fianco, non punto inerme, a viva forza impresse il tuo braccio lo stral, che poscia fitto ululando portai finché a quel giorno si fu due volte ricondotto il sole. Raggio divino. Al mio pensiero apparve, donna, la tua beltà. Simile effetto fan la bellezza e i musicali accordi, calto mistero ed ignorati elisi paion sovente rivelar. Vagheggia il piagato mortal quindi la figlia della sua mente, l'amorosa idea che gran parte d'Olimpo in sé racchiude tutta al volto ai costumi, alla favella pari alla donna che il rapito amante vagheggiar ed amar confuso e stima. Or questa egli non già, ma quella ancora nei corporali amplessi inchina ed ama. Al fin l'errore e gli scambiati oggetti, conoscendo, s'adira. E spesso incolpa in colpa la donna, a torto. A quella eccelsa immago sorge di rado il femminile ingegno. E ciò che ispira a generosi amanti, la sua stessa beltà, donna non pensa né comprender potria. Non cape in quelle anguste fronti ugual concetto. E male al vivo sfolgorar di quegli sguardi spera l'uomo ingannato. E mal richiede sensi profondi, sconosciuti e molto più che virili, in chi dell'uomo al tutto da natura è minor. Che, se più molli e più tenui le membra, essa la mente, men capace e men forte, anco riceve. E tu finora giammai, quel che tu stessa inspirasti ad alcun tempo al mio pensiero. Potesti, Aspasia, immaginar. Non sai che smisurato amor, che affanni intensi, che indicibili moti e che deliri muovesti in me. Ne verrà tempo alcuno che tu l'intenda. In simil guisa ignora, esecutor di musici concenti, quel che hai con mano e con la voce ad opera in chi l'ascolta. Or quella spasia è morta, che tanto amai, giace per sempre, oggetto della mia vita un dì. Se non per quanto, pur come cara larva, ad ora ad ora tornar costuma e disparir. Tu vivi, bella non solo ancora, ma bella tanto al parer mio che tutte l'altre avanzi, pur quell'ardor che da te nacque è spento, perché io te non amai, ma quella diva che già vita, or sepolcro, ha nel mio cuore, quella adorai gran tempo, e si mi piacque sua celeste beltà, ch'io, per insino già dal principio conoscente e chiaro dell'esser tuo, dell'arti e delle frodi, pur nei tuoi contemplando i suoi begli occhi, Cupido ti seguì finché la visse, ingannato non già, ma dal piacere di quella dolce somiglianza, un lungo servaggio ed aspro a tollerar condotto. Or ti vanta che puoi, narra che sola sei del tuo sesso, a cui piegar sostenni l'altero capo, a cui spontaneo porsi l'indomito mio cor. Narra che prima, e spero ultima, certo, il ciglio mio supplichevol vedesti. A te, dinanzi, me timido, tremante, ardo in ridirlo disdegno e di rossor. Me di me privo. Ogni tua voglia, ogni parola, ogni atto spiar sommessamente. A tuoi superbi fastidi impallidir, brillare in volto ad un segno cortese, ad ogni sguardo mutar forma e color. Cadde l'incanto, e spezzato con esso, a terra sparso, il gioco. Onde m'allegro e se ben pieni di tedio, al fin dopo il servire e dopo un lungo vaneggiar, contento abbraccio senno con libertà. Che, se d'affetti orba la vita e di gentili errori, è notte senza stelle a mezzo il verno. Già, del fato mortale a me bastante, e conforto e vendetta, è che sull'erba, qui neghittoso, immobile, giacendo, il mar, la terra e il cielo miro. e sorrido.